Luna Il giro Il giro Il giro Il giro Nome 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 Povero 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 Durante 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 Grazie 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 Attore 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 Segreto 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 scegliere itinerario itinerario luna il giro il giro nome nome povero povero il giro il giro il giro grazie grazie attore attore segreto segreto scegliere itinerario itinerario maestro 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 personaggio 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 casco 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 classe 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 orecchio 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale storico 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 ordine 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 opinione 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 ridere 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 maestro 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 personaggio maestro personaggio casco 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 classe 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 orecchio storico Orecchio Centro commerciale Centro commerciale Storico Storico Ordine Ordine Opinione Opinione Ridere Ridere Simbolo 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 Indiano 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 Forte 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Studia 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 Gettare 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 Scoprire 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 Divertente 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 Drago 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 Straniero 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 Simbolo Indiano Indiano Forte Forte Giro turistico Giro turistico Studia Studia Gettare Gettare Scoprire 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 Divertente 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 Straniero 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 Caldo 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 Cartone animato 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 Grafico Debole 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 Click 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 Presidente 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 Click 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 Caldo Cartone animato Grafico Debole Click Presidente Sottrarre Mattina Mattina Buio Buio La minestra La minestra La minestra La minestra Lontano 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 Maglietta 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 Fretta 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 comunicare comunicare consigliare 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 diventare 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 rettangolo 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 portafortuna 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 La minestra La minestra Lontano Maglietta Maglietta Fretta Fretta Morbido Morbido Comunicare Comunicare Consigliare Consigliare Diventare Diventare Rettangolo Rettangolo Portafortuna Portafortuna Perdere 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 Sembrare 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 Sicuro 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Arriso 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 Attraverso Veloce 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 Ciotola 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 Perché perché chiaro perdere sembrare sicuro sicuro al di fuori al di fuori riso riso attraverso attraverso veloce veloce ciotola ciotola perché perché chiaro chiaro pianista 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 selvaggio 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 inventare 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato pasto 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 astuccio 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 ragazzo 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 vedere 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 tacchino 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 obbedire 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 pianista pianista selvaggio selvaggio inventare inventare a buon mercato a buon mercato pasto pasto astuccio astuccio ragazzo ragazzo vedere vedere tacchino tacchino obbedire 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 macchina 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 significare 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 to blu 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 buco appena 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 noi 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 proprio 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 soldato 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 avvocato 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 dio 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 macchina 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 buco appena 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 fratello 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 nebbioso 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 assonnato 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 asciutto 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 cucinare angolo angolo biglietto biglietto giocattolo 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 fratello fratello nebbioso nebbioso a a assonnato assonnato asciutto pieno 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 cucinare cucinare angolo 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 biglietto biglietto giocattolo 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 rilassare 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 salute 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 lato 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 nebbio nebbia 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 inviare inviare giallo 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 fortuna fortuna forbici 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 prestare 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 posta rilassare rilassare salute salute lato lato nebbia nebbia inviare inviare giallo giallo fortuna fortuna forbici forbici prestare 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 violento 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 trabajando biblioteco biblioteca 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 presto capo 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole altro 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 esempio nuovo aereo aereo violento violento biblioteca biblioteca presto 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 capo capo luci del sole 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 nuovo marcatore aereo aereo rifiuto scorta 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 conservare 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 cavallo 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 autista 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 vestito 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 partire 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 ventoso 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 pontту capitale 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 Dritto Rifiuto Rifiuto Scorta Scorta Conservare Conservare Cavallo Autista Vestito Partire Partire Ventoso Ventoso Capitale Capitale Dritto Dritto Dipingere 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 Vendere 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 Stupefacente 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 Solitario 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 Informazione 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 Perdere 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 Tavola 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 Nulla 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 Raggiungere Scienza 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 Dipingere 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 Vendere Vendere Stupefacente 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 perdere tavola nulla raggiungere raggiungere scienza scienza posto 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 proprietario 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 ascolta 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 scienziato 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 sussurro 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 giù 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 salvare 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 mercato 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 Caccia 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 Collegare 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 Posto Posto Proprietario Ascolta Ascolta Scienziato Scienziato Sussurro Sussurro Giù Giù Salvare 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 Mercato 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 Caccia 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 Collegare Collegare Me Me Stessa Me nessuno raccogliere angelo permettere permettere bere bere artista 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 piovoso piovoso me stessa nessuno raccogliere raccogliere angelo angelo permettere permettere bere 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 famoso famoso artista artista piovoso piovoso pilota pilota diligente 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 insetto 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 rumore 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 sapone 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 coda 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 coraggioso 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 difficile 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 альный futuro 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 scivolare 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 totale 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 diligente diligente insetto insetto rumore rumore sapone sapone coda coda coraggioso coraggioso difficile difficile futuro futuro scivolare scivolare totale totale cercare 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 obiett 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 salutare salutare messaggio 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 saltare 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 impiegato sito web sito web sito web sito web costruire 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 combattente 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 uovo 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 cercare cercare obiettivo obiettivo salutare salutare messaggio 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 saltare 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 impiegato impiegato sito web sito web sito web costruire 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 uovo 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 soleggiato uovo soleggiato uovo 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 lento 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 terra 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 iovo uovo dolore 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 tigre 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 Luce Miele Miele Vincere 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 Soleggiato Soleggiato Generalmente Generalmente Fuoco Fuoco Lento Lento Terra Terra Dolorante Dolorante Tigre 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 Luce Luce Miele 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 Impressionare Impressionare Su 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 Solino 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 Pochi Pochi Natura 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 Su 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 Tupazzo Su Tupazio Tupazzo Su Tupazzo Tupazzo Di Neve Su Strada Su Nelle Strada Strada Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Sinistra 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 Impressionare Impressionare Su Su Solido Solido Pochi Pochi Natura Natura Supravvivenza Supravvivenza Tupazzo di neve Tupazzo di neve Strada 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Sinistra Sinistra Medicina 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 Avanti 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 Estere d'accordo Estere d'accordo Nessere Estere d'accordo fa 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 elettrico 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 nel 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 speciale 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 ambiente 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 costruzione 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 Favola Medicina Avanti Avanti Già Già Fa Fa Elettrico Elettrico Nel Nel Speciale Ambiente Ambiente Costruzione Costruzione Favola Favola Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Città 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 Tutti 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 Giocare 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 RICICLARE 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 fembre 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 quartiere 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 tredici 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 amico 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 uomo d'affari uomo d'affari città città tutti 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 e e e giocare giocare riciclare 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 febbre febbre quartiere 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 tredici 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 amico amico negozio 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 Ufficio Rallegrare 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 Fortunato Nevoso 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 Tomba Tomba Mettere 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 Mostrare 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 Sopra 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 Elettronico Elettronico Negozio Negozio Ufficio Ufficio Rallegrare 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 Fortunato Fortunato Negozio Negozio Nevoso Nevoso Nevozio Nevoso Nevoso Send irri Sopra Tomba Negozio Negozio Mostrare Sopra Sopra Elettronico Elettronico Friggere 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 Credere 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 Museo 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 La neve La neve La neve La neve Squillare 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 Bianca. Attività. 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 Ciclo. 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 Principale. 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 Nuvoloso. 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 Friggere. Friggere. Credere. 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 Museo. Museo. La neve. La neve. Squillare. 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 Bianca. Bianca. Attività. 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 Ciclo. Ciclo. Principale. Principale. Nuvoloso. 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 Madre. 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 Vacanza. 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 Nato. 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 Bisogno. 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 Fumo. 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 Essere. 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 Bruciare. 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 Mentre. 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 Importante. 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 Tenere. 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 Madre. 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 Vacanza. Vacanza. Nato. Nato. bisogno bisogno fumo fumo essere essere bruciare bruciare mentre mentre importante importante tenere tenere costoso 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 genere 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 import importa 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 scuotere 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 lungo lezione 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 tu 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 hanke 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 viaggio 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 inquinare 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 costoso costoso genere gener importa importa scuotere scuotere lungo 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 lezione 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 tu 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 hanke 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 viaggio viaggio inquinare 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 benvenuto bello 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 strano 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 secchio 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 regina regina stasera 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 evento evento introdurre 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Eccellente Eccellente Benvenuto Benvenuto Bello Bello Strano Secchio Secchio Regina Regina Stasera Stasera Evento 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 Introdurre Introdurre Far cadere Far cadere Far cadere Cerchio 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 Parco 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 pianta pianta fresco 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 ritorno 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 notte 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 telescopio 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 adolescente intelligente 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 Luminosa? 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 Cerchio Cerchio Parco Parco Space Shuttle Space Shuttle Pianta Pianta Fresco Ritorno Ritorno Notte Notte Telescopio Telescopio Intelligente Intelligente Luminosa? Luminosa? Rocce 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Suggerire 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 Avere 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 Parite parete fallire dai un'occhiata esame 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 mossa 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 calendario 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 roccia roccia i soldi i soldi suggerire suggerire avere avere parete parete fallire fallire dai un'occhiata dai un'occhiata esame esame mossa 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 invitare per cento per cento per cento marrone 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 cuore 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 un'altro un'altro passato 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 maschio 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale mais mais maes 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 marrone cuore accadere un altro un altro passato passato maschio maschio attività commerciale attività commerciale mais mais immaginare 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 ciao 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 taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Venire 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 Dentista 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 Combattimento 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 Domanda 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 Galleggiante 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 onesto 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 palla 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 immaginare immaginare ciao ciao taglio di capelli taglio di capelli venire venire dentista dentista combattimento combattimento domanda domanda galleggiante galleggiante onesto onesto palla palla taglia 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 insieme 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 fatto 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 taglia vero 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 temperatura classico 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 servizio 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 nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze torta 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 DIFFERENZA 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 TAGLIA TAGLIA INSIEME FATTO VERO VERO TEMPERATURA TEMPERATURA CLASSICO CLASSICO SERVIZIO SERVIZIO NELLE VICINANZE NELLE VICINANZE TORTA TORTA DIFFERENZA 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 VOLONTARIO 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 CORRIDORE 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 moglie ricco ricco bene poesia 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 preferito presto presto modificare modificare volontario volontario corridore corridore moglie ricco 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 grande grande preferito preferito presto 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 modificare modificare qui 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 sem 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 Cielo. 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 Cane. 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 Rispetto. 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 Cura. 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 Metà. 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 Come. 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 Qui. Qui. Semplice. Semplice. Ancora. Ancora. Senza. Senza. Cielo. Cielo. Cane. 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 metà come come punto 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 plastica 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 sentire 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 Ragionare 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 Nube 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 Gamba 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Riga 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 Per Catturare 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 Sentire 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 Ragionare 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 Nube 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 Gamba Nube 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 Per, per, catturare, catturare, a partire dal, a partire dal, a partire dal, a partire dal, rapporto, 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 lieto, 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 ricorda, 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 danno, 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 intelligente, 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 pagare, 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 nascondere, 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 aquilone, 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 pericoloso, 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 a partire dal, a partire dal, rapporto, rapporto, lieto, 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 ricorda, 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 danno, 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 intelligente, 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 pagare, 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 nascondere, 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 aquilone, aquilone, pericoloso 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 signore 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 Mite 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 Chiesa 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 Orgoglioso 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 Traffico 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 Isola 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 Come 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 Spazio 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 Simpatico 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 Mezzo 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 Signore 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 Chiesa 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 Orgoglioso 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 Mezzo Mezzo Davanti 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 bloccare bloccare io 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 direttore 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 cartolina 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 veicolo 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 banana assente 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 serrovia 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 ferrovia ape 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 davanti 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 bloccare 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 io io direttore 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 pepe cartolina cartolina e per lina veicolo Veicolo Banana Banana Assente Assente Ferrovia Ferrovia Ape Ape Albero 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 Giro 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 Dimenticare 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 Piangere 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 Popolare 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 Scusa Scusa. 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 Sciare. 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 Tempo meteorologico. Animale. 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 Freddo. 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 Albero. Albero. Giro. Giro. Dimenticare. Dimenticare. Piangere. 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 Popolare. Popolare. Scusa. Scusa. Sciare. Sciare. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Animale. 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 Freddo. Freddo. Spicy. Ode. Dana. Robo. Ap baseball. Tempo meteorologico. Tempo.